Musica Azione Ma che vuoi? Buona Rubare è un mestiere impegnativo Voi al massimo potete andare a lavorare Ma lavorare è stanca Non la voglio, che è? E' buona, è pasta e sessi Come sia questa barattola? Ecco uno degli scassinatori Ah oh, tira così Ma seppure il ghiasso, beh? Ci sono quattro voltini, li metto a scaldare Una goccia d'olio in più ci vorrebbe A me non mi pare Dalle nostre parti diciamo Femmina piccante, pigliala per amante Femmina cuciniera, pigliatela per migliore Ragazzi fuori, mi sa che sei rotto una cannella del gas No? Femmina piccante, pigliatela per amante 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 Femmina piccante, pigliatela per amante